Hi everyone, ciao a tutti! Today we're taking a look at 4 English songs that I wrote and then translated into Italian. Oggi diamo un'occhiata a 4 canzoni inglesi che ho scritto io e che poi ho tradotto in italiano. I will not be captioning this video because the video is going to be very long and captioning it would be pure folly. Non mettere sottotitoli al video perché il video sarà lunghissimo e quindi metterci sottotitoli sarebbe pura follia. Excuse me. I also don't have a written script for this video, so if you see me finishing an English part and then going, "Minchia ho detto?" it means that I'm trying to remember what I just said in English to then repeat it in Italian. Minchia ho detto? Case in point. Non ho neanche un copione scritto per questo video, quindi se mi vedete che finisco una parte in inglese e poi faccio "Minchia ho detto?" è perché sto cercando di ricordarmi che cosa ho appena detto in inglese per poi ripeterlo in italiano. So the first song is, as are all 4 of the songs actually, a love song for my crush at the time. La prima canzone che vediamo è una canzone d'amore, come lo sono tutte e 4 le canzoni che dobbiamo vedere, ed è per la mia cotta del tempo, la mia fiamma del tempo. It is not addressed to that crush, but it does give an explicit name of the crush. Non è direttamente rivolta alla fiamma, ma ne dà esplicitamente il nome. So, when did I compose this, and when did I write it down, which are 2 separate things, very separate things for 3 out of 4 of the songs, and when did I translate it? Allora, quando l'ho composta, quando l'ho messa per iscritto, che sono 2 cose separate, anzi molto separate per 3 delle 4 canzoni che vediamo oggi, e quando l'ho tradotta. Let's start with the easy question. I translated it on the 10th of February 2022. Iniziamo dalla domanda facile. L'ho tradotta in italiano il 10 febbraio 2022. As for when I composed it, that is a much harder question because of lack of records, essentially. Because A, it's a super old song. Back in middle school is when I wrote it. So I have very vague memories of the period. B, I do not have a diary from the time to help me figure out dates. That diary only started in the 2nd year of high school, so we're talking 2008. And C, the song was not written down until the 3rd year of high school in 2009/2010. Minchia ho detto? Quando l'ho composta è una domanda molto più difficile, perché essenzialmente per mancanza di tracce, come di tracce scritte, di tracce di qualche tipo. Perché A è una roba molto molto vecchia, l'ho scritta alle medie, quindi molto tempo fa, e quindi i ricordi sono molto vaghi. B, non ho un diario dell'epoca, perché il diario l'ho cominciato solo nel 2008, quando ero in seconda liceo. E 3, non ho mai scritto questa canzone, non ho mai messo per iscritto questa canzone e nemmeno le prossime 2. Not this song, nor the next 2 were written down. Prima della terza liceo, quindi 2009-2010. Quindi molto tempo dopo. So what can we say about the dates of this song? Quindi cosa possiamo dire a riguardo delle date di questa canzone? So the explicit name of the crush is the name of a girl whom I only met when I was starting middle school, so in September 2004. Il nome esplicito della fiamma dato nella canzone è il nome di una ragazza che ho conosciuto solo in prima media, quindi settembre 2004. The crush for this girl, I remember, ended on the school party of 2006, so May, June, maybe early July of 2006. La cotta per questa ragazza, mi ricordo, è finita alla festa della scuola del 2006, quindi maggio, giugno, forse primi di luglio. So those are 2 hard limits, and all of the rest is basically speculation. Questi sono 2 limiti forti, e tutto il resto è più o meno speculazione. So the next step now is taking a look at the text of the song, which shows a progression from friends to liking her to being in love. Allora, a questo punto è il momento di guardare il testo della canzone, che mostra una progressione da
amici, mi piace, sono innamorato. Can we place any of these phases more accurately? Possiamo piazzare nel tempo in modo un po' più preciso qualcuna di queste fasi. So, if my memories don't deceive me, the I grew to like her phase was still active when we said goodbye before the Christmas holidays of 2004-2005. And I think it had only recently begun at that point. Se i miei ricordi non mi ingannano, la fase mi piace era ancora attiva al momento di salutarci prima delle vacanze di Natale del 2004-2005 e anzi mi pare che fosse iniziata da poco. Which means that the song will obviously be placed after those holidays, il che vuol dire che ovviamente la canzone sarà piazzata dopo quelle vacanze. I very well remember the occasion when I concluded that I was actually having a crush on this girl. That was a spring day during a PE lesson when we were on a racetrack. I was looking up at her on the tribunes and then back down, and I was registering a speed up of my heartbeat. And so at the sound of my heart speeds up when I see her, I concluded that I was having a crush. Mi ho detto, sì, mi ricordo molto bene l'occasione in cui ho concluso che avevo davvero una cotta per questa ragazza. Era un giorno di primavera del 2005. Ero durante una lezione di ginnastica, ero sulla pista di atletica, guardavo verso le tribune dove stava lei e poi riguardavo in giù e registravo un aumento del battito cardiaco. E quindi da questo concludevo, al ritmo di il mio cuore batte forte quando la vedo, che effettivamente si trattava di una cotta. This already sounds pretty silly in and of itself, but when you realize that this English form of the sentence, which I was saying to myself, is a misback translation, it becomes even more silly. So feel free to roast me in the comment for how silly I was. La cosa già sembra abbastanza scemota di per sé, però quando ci rendiamo conto che questa forma inglese della frase, my heart speeds up when I see her, è probabilmente una traduzione all'indietro sbagliata, diventa ancora più scema. Per cui sentitevi liberi di incenerirmi nei commenti per quanto ero sciocco all'epoca. Probable original. Whenever you're near, my heart goes thud. So I was basically taking this poem line from a cartoon, misinterpreting the translation because forte in Italian can mean both loudly and fast, and since in English we have thud, it was probably meant to be loudly, but I interpreted it as fast. And then I was applying this to what was probably random fluctuations in my heartbeat to conclude, to diagnose a crush on myself. Silly young me. Quindi stavo prendendo questo verso di poesia da un cartone, Dink the Little Dinosaur, Dink il piccolo dinosauro. Stavo fraintendendo la traduzione italiana perché forte ha due sensi in italiano. Io l'avevo preso per veloce, ma in realtà, visto che in inglese abbiamo thud, probabilmente era inteso come volume alto, quindi pum pum pum, no? Così. E lo stavo applicando a quello che probabilmente erano fluttuazioni casuali del mio battito cardiaco per concludere, per diagnosticare una cotta. Che mona che ero. Unfortunately, I am not able to give you a date for this anecdote, besides the fact that it was in March. Sfortunatamente non sono in grado di darvi una data per questo aneddoto, se non il fatto che era in marzo, and that's because it had to be in spring, because the racetrack was in the open. And so if we were in the open, it was bound to be at least spring. E questo è perché eravamo sulla pista all'aperto e quindi doveva per forza essere almeno primavera, no? There is in fact a bit of confusion on this, because on one side we've got this poem from the third year of high school, so like 2010, which says that this happened on the 24th of March, which was my birthday. C'è in effetti un po' di confusione a riguardo di questa data, perché da una parte abbiamo una poesia della mia terza liceo, quindi diciamo 2010, in cui dico che questa cosa è successa il 24 marzo, che era il mio compleanno. On the other hand, though, my poem collection, when commenting the song, says that the 24th of March was the date that I left Italy for England,
and that the song was before I left Italy for England. Dall'altra parte però il mio canzoniere, commentando questa canzone, sostiene che il 24 marzo in realtà era la data in cui sono partito per l'Inghilterra e che la canzone era prima della partenza per l'Inghilterra. So if this commentary is correct, it means that we have dated the song to between the 1st of March 2005 and the 24th of March of the same year. Quindi se questo commento ha ragione, vuol dire che abbiamo datato la canzone tra il 1 marzo 2005 e il 24 marzo dello stesso anno. However, I am not sure of that date, because while there was at least one time when I set off for England on the 24th of March, I'm pretty sure that only happened when I was in the third year of primary school. And also, I'm not sure that I composed it before setting off for England. And I'm quite sure that in the first year of middle school I only spent a month in England, so that would be June. Però io non sono molto convinto di questa data, perché è vero che c'è stata almeno una volta che sono partito per l'Inghilterra il 24 marzo, ma sono abbastanza sicuro che sia successo solo in terza elementare. In effetti sono anche abbastanza sicuro che in prima media ho fatto solo un mese in Inghilterra, il che sarebbe giugno, perché là la scuola finisce a luglio e non a giugno, come qui. Because school there finishes in July instead of June like we do here. Inoltre non ho neanche nessuna certezza che effettivamente la canzone sia stata composta prima di partire per l'Inghilterra quell'anno. After all, the crush only ended in 2006, so I could well have written it at a later date. Dopotutto la cotta è finita solo nel 2006, quindi potrei benissimo averla scritta in una data più tarda. So, in the end, the sum up of this is that this was written between March 2005 and June 2006, and I really cannot be more precise. Quindi il riassunto è che questa canzone è stata scritta tra il maggio 2005 e il giugno 2006 e non posso davvero essere più preciso. Without making assumptions, that is, senza fare ipotesi. Senza fare ipotesi. Okay, so time to listen to the song, which is titled I Love. Ora è ora di sentire questa canzone che si chiama Amo. For the English version, I am going to teleport you back to December 2017 when I recorded the video, which was meant to be the first in a series where I recorded all of my poems and songs. The translation is obviously not in that video because it was only made in 2022. Per la versione inglese vi teletrasporto indietro nel dicembre 2017 quando ho registrato un video che doveva essere il primo di una serie in cui registravo tutte le mie poesie e canzoni. La traduzione ovviamente la dovrò fare adesso, quindi mi riteletrasporterò indietro nel presente perché è solo del 2022, quindi quando ho fatto il video non c'era. So, when I made the video it wasn't there. Enjoy listening to 24-year-old me singing this song. Godetevi il sottoscritto che canta questa canzone a 24 anni. I love my classmate canzone and hope she loves me too. First I was her friend and I grew to like her. Now I love her and I hope she loves me too. Amo la mia compagna con sonni e spero mi ami anche lei. Lei prima mia amica è venuta a piacermi, ora l'amo e spero mi ami anche lei. By the way, the lyrics to the songs, as well as the translations, and most of what I'm going to say in this video can be found at my blog post, which is linked down in the Doobly-doo. A proposito, i testi delle canzoni e le traduzioni e anche la maggior parte di quello che dirò in questo video si possono trovare nel post sul mio blog che si trova linkato giù nella Okay, so let's move on to the second song. Now, again, we have a name for a crush that this song is addressed to, because the tune of this song was a ringtone that I wrote
in my mobile phone at the time. This was still only like a year after the previous song. And that ringtone was titled Für Alena. Why in German? Probably because my phone was in German, because I was a language freak back then, as I am now, only now I'm much worse. Mica detto? Allora, passiamo alla seconda canzone. Allora, di nuovo abbiamo un nome per la fiamma a cui è dedicata questa canzone, perché la musica di questa canzone era una suoneria che avevo composto sul mio cellulare all'epoca, siamo ancora solo un anno dopo la canzone precedente, e la suoneria si intitolava Für Alena. Perché in tedesco? Probabilmente perché avevo il cellulare in tedesco, perché ero un pazzo linguista allora come adesso, solo che adesso sono molto peggio. And again, when did I compose this? Not write this down, because I wrote this down again in the Christmas holidays of 2009 to 2010. But when did I compose it? Well, the crush for this girl started in July 2006 and ended in June/July 2007. So that's definitely a time frame. Di nuovo, quando l'ho composta, non scritta, non messa per iscritto, perché l'ho messa per iscritto solo molto più tardi, nel 2009-2010, che solite vacanze di Natale della terza liceo. Allora, la cotta per questa qua, che fra l'altro stava in Inghilterra, the crush was living in England, è iniziata a luglio del 2006 ed è finita a giugno o luglio del 2007. Quindi, quello è il periodo. More precise dating is, again, up for speculation. So what can we say about this? So the song says that she knows that I loved her. There was one moment when I wrote this little mini card saying that I loved her and stuck it into her bag, into the school bag. So that event was definitely before the writing of the song. But I have no idea when that took place. I'm pretty sure, though, that it took place in the beginning of the next school year, so like September or October 2006. Qualsiasi altra datazione è speculazione. C'è un evento che sicuramente viene prima della canzone, perché la canzone dice che lei sa che io l'amavo, e quindi vuol dire che deve essere successo dopo quel momento in cui ho scritto un bigliettino in cui le scrivevo che l'amavo e gliel'ho infilato in cartella. E quello non ho idea di quando sia successo, però sono abbastanza sicuro che sia successo all'inizio della terza media, quindi settembre/ottobre del 2006. Actually, the commentary to this song in my poem collection states that English, Italian, and tune were all composed in the same night between Christmas 2006 and New Year's Day 2007. So if that is correct, we have a very precise dating. Of course, all of that was written in the third year of high school, so who knows? I no longer have any memory to tell me anything about when I wrote the songs, so we can trust that, or we can just not trust it. In realtà il canzoniere, commentando questa canzone, sostiene che inglese, poi italiano e poi melodia sono stati composti tutti nella stessa notte tra Natale 2006 e Capodanno 2007. Quindi, se questo è vero, abbiamo una datazione abbastanza precisa. Il problema è che, di nuovo, questa roba è tutta stata scritta in terza liceo, quindi sarà giusto, sarà sbagliato. Voglio dire, i ricordi che mi hanno portato a scrivere questa roba non ce li ho più, sono spariti dalla mia memoria. Per cui possiamo fidarci o possiamo non fidarci. Anyways, once more, since both the English and Italian are very old, again, indeed, there is in the diary somewhere, there is written that I was trying to remember them and I had trouble, so I might have actually modified both of the versions
unknowingly. So anyways, they are both in that famous video which I showed you before, so I'll teleport you to the past again. Che ho detto? Ovviamente, siccome sia l'inglese che l'italiano sono molto vecchie, infatti c'è scritto da qualche parte nel mio diario che a un certo punto ho cercato di ricordarle e ho fatto fatica, infatti potrei in alcuni punti aver modificato il testo senza saperlo. In effect, the lines that may have been edited are marked as with angled brackets if you look at the link in the doobly-doo. In effetti i versi che possono essere stati modificati in quell'occasione sono segnati con parentesi angolate nel link giù nella Dabadì dabadà. Quindi comunque questo vuol dire che tutte e due le versioni si trovano nel famoso video che vi ho fatto vedere prima. Quindi vi riteletrasporto nel passato and enjoy my 24-year-old self singing the song. Godetevi il sottoscritto a 24 anni che canta la canzone. Für Alena. Good morning, my darling dear, I love you and you know that what I'd like to know, my love, is if you love me or no. Good morning, my darling dear, you know that I love you, but what I'd like to know, my love, is if you love me too. Now answer me, oh answer me darling, answer me please, oh answer me, do you like me, do you like someone, is that me? Buongiorno mia cara, ti amo e tu lo sai, ma quel che io vorrei sapere è se m'ami oppure no. Buongiorno mia cara, ti amo e tu lo sai, ma quel che io vorrei sapere è se m'ami oppure no. Rispondimi, mia cara, per favore. Rispondimi, ti piacciono di Miami oppure no? Okay, so song number 3, Dear of My Many Thoughts, Your Queen. Another very old song with a recent translation from the same 10th of February 2022 as the first song. Another song with a stolen tune, which you will certainly recognize as soon as you hear it. Bene, canzone numero 3, Del mio pensier tu sei regina. Un'altra canzone vecchissima con una traduzione recente, anzi è dello stesso 10 febbraio 2022 della prima. Un'altra canzone con una melodia rubata che riconoscerete sicuramente all'istante appena la sentirete. When was this composed and or written down? Quando è stata composta e o messa per iscritto? It was first written down on the 29th of January, so much later than the other songs, which is the reason why it's not in the video that I've been showing you so far. È stata messa per iscritto solo il 29 gennaio del 2010, quindi molto più tardi delle altre, che è il motivo per cui il video che vi ho fatto vedere finora non ce l'ha. Non c'era ancora arrivato. I hadn't gotten to it yet with the video. Ok, when did I compose it? Ok, quando l'ho composta? Very good question. So this is for my third crush, which was the longest lasting ever. It started near the end of my third year of middle school, which means probably May or June 2007. And it only ended at the beginning of the third year of high school, so September 2009.
Questa è per la mia terza fiamma, che è stata la cotta più lunga che ho mai avuto. È iniziato tipo alla fine della terza media, quindi tipo maggio-giugno 2007, ed è finita solo a settembre della terza liceo, quindi 2009. Durata più di 2 anni. Lasted longer than 2 years. Which of course means that we have a very, very wide time interval for this song. Che ovviamente vuol dire che abbiamo un intervallo temporale molto molto lungo per questa canzone. Now, I have memories, vague memories of writing, coming up with the words. I know where I came up with the words. I think I came up with them in summer. I don't know what year it was. Ho dei ricordi molto vaghi di quando mi sono venute in mente le parole. So dove mi sono venute in mente. Non saprei dirvi quando, penso in estate, ma non saprei dirvi che anno. So, if the memory of summer is correct, this leaves us with 3 possible summers. Se il ricordo dell'estate è corretto, allora vuol dire che abbiamo 3 estati come possibilità. Now, if it had been summer 2009, it would probably be in my diary. Se fosse stato in estate 2009, sarebbe probabilmente nel diario. I have not read through all of the diary quite yet. Non ho ancora letto tutto il diario. But actually, the parts of the diary where I was in the place where I got the words in my mind, I have read them all. The ones from 2009. And there was no mention of the song. Ma in realtà ho letto tutte le parti del 2009 dove sono, dell'estate 2009, dove sono nel posto in cui mi sono venute in mente le parole. Il che vuol dire che probabilmente, siccome non ci sono menzioni della canzone nel diario, probabilmente la canzone non è stata composta in quell'anno. Which leaves us with either 2007 or 2008, che ci lascia col 2007 e il 2008 come anni possibili. And that's all I can say. I mean, there is one other thing that I can say, and it's that this song was evidently inspired in its beginning by a line from Aida, which says, "Of my thought, you're the queen." E questo è tutto quello che posso dire. Beh, un'altra cosa che posso dire c'è. La canzone è evidentemente ispirata per il suo primo verso a un verso dell'Aida. Del mio pensiero tu sei regina. Unfortunately, I have no idea when I first watched Aida, so this does not give us any information. Sfortunatamente non ho la minima idea di quando ho guardato l'Aida per la prima volta e quindi questo non ci dà informazioni sulla data. So, let's hear the song Dear of my many thoughts you're queen. Quindi sentiamo la canzone. Del mio pensier tu sei regina. Dear of my many thoughts, your queen, and my mind is your palace. You can get in and out of it at will. Whatever thing I'm thinking of, you can just get it out the way and get my full attention to your love. Del mio pensier tu sei regina e la mia mente è per palazzo e centri pesci quando e come vuoi. Qualsiasi cosa io pensi amor, di torno te la levi e dai la mia attenzione tutta sol per te. Okay, and now we get to the last song, which is also the longest of the bunch, My Love for You. Ok, e adesso arriviamo all'ultima canzone, che è anche la più lunga del gruppo, Il mio amore per te. And this one we can finally date more precisely. E questa finalmente la possiamo datare in modo più preciso, because this is the first thing that I wrote down pretty much at the same time as I composed it. Perché questa è la prima cosa che ho messo per iscritto praticamente allo stesso tempo in cui la componevo. So, what do we know about the date of this? So,
I think I will just be brief on this one and leave you to check out the post, which is, once again, linked in the doobly-doo, because the video is already probably super long. Penso che la farò breve su questa canzone e vi lascerò controllare il post linkato nella Dabadì dabadà, perché comunque il video probabilmente è già super lungo. I composed it all within December 2007, and I'm pretty sure I did it all in the fall of 2007. In fact, the post linked to in the doobly-doo is probably going to tell you a more precise date, probably from the metadata of the files where the song is. Quindi quando l'ho composta? Allora, l'ho composta tutta entro dicembre 2007 e sono abbastanza sicuro di averla fatta tutto nell'autunno 2007. In effetti probabilmente il post linkato giù in Dabadì dabadà vi potrà dire qualche data più precisa come per l'inizio, prendendola dai metadati dei file dove si trova la canzone. The text went through a couple of tweaks in the following summer, so summer 2008, and it just so happens to have had a section cut out of it as well. Il testo ha subito un paio di modifiche l'estate successiva, quindi nel 2008, e si è anche ritrovato con una sezione in meno. Similar things also happened to the translation of this song, which I had done in hendecasyllabics, also within December 2007, which had skipped a section originally and then got the same section as the English taken out. Cose simili sono successe a una delle traduzioni italiane, quella in endecasillabi, che ho fatto anche lei entro il 2007, saltando una sezione e che poi quindi ha perso anche la sezione che ho levato dall'inglese. So when I came to translate this singably in August 2010, more precisely 29th of August, and then I finished the translation in 2000 and in September 2010, as I was saying, when I came to do this translation, I had one section less, and I translated all that I had within September. Or was it October? I don't know. Look at the post. Quindi quando sono arrivato a fare la traduzione cantabile in italiano in agosto 2010, in particolare ho iniziato il 29 agosto e poi ho finito entro settembre, al momento era settembre-ottobre, vabbè, andate a guardare il posto, io non mi ricordo. Comunque quando sono arrivato a tradurla c'avevo una sezione in meno, quindi ho tradotto tutto quello che avevo entro quel settembre/ottobre. So then I came to reconstruct the history via the files, and I reintegrated the section that I had taken out of the English, which meant I had to do an extra section of translation into singable form, and then I also translated the section that I skipped in the hendecasyllabic translation into hendecasyllabics. Quindi, poi scrivendo il post sono arrivato a scoprire, a ricostruire la storia di questa cosa guardando i file, e quindi vuol dire che ho dovuto tradurre quella sezione che avevo tolto dall'inglese in modo cantabile, e poi ho anche tradotto la sezione che gli endecasillabi avevano saltato in endecasillabi. Ok, so time to hear it. Ok, allora è ora che la sentiamo. Alright. My love for you, il mio amore per te. Oh, by the way, the crush for both this song and the previous one was called Gaia. Yeah, this song also doesn't have a name, but I felt like it was appropriate to have a name also for this crush here. Ah, a proposito, la fiamma a cui è rivolta questa canzone si chiamava Gaia. Di nuovo non abbiamo il nome, come nella scorsa canzone, che è per la stessa fiamma. Però mi sembrava giusto dare il nome anche per questa, visto che per le altre due già abbiamo il nome, since we already have the names of the other two crushes. I should probably provide the name of the first crush and the surnames of the other two, but whatever. Forse probabilmente dovrei darvi il nome della prima fiamma e
i cognomi delle altre due, ma vabbè, non importa. Ok, let's hear the song. Ok, sentiamo la canzone. What key am I going to do this in? No, that's too high, and that's... Maybe I can do it in this key. Yeah, it's probably better. Sì, mi stavo semplicemente chiedendo in che tonalità farlo. Questa è troppo alta, questo forse è troppo bassa. Adesso provo a farlo in questo, vediamo. I often leave my many thoughts to freely wander down the road, and always then the road has ended in you, my well-beloved. And often do I think of you without such leaving my thoughts free. You simply slip through what I think I simply love you, darling. Darling dear, angel here on earth, your beauty has no rivals. I've been longing just to hold you. Let me honor of my heart. Already you know I love you, for I myself have told you so, and I have also written down your name in many foreign scripts. I did that only to prove what I then later wrote to you, and now I've written that same name in two more scripts, my love. Darling dear, angel here on earth, your beauty has no rivals. I've been longing just to hold you. Let me honor of my heart. Answer just this question, love. Oh, tell me who you like to please. Is that me or is that someone else? I long to know. O ai siyang nilisarang heyo sa gapodya yati bialyo blue kite aroha ai ako eh. Darling dear, angel here on earth, your beauty has no rivals. I've been longing just to hold you. Let me honor of my heart. And another question, love, why did you at the end of our third year together vanish when I wanted just to hold you? Watakushi no kokoro ga arimasu, you got my heart, ishiteru, oh darling, I love you so much, lovely. Darling dear, angel here on earth, you have got me wholly. I would like you to exchange this feeling, I just love you. Okay, so before I go on to the Italian, I forgot to say a couple of things. So, first of all, the section that the Handicapsyllabics had skipped is that weird section that was partly in English and partly not in English, and that was actually I love you in Chinese, Korean, Greek, Russian, and Maori. Essentially, I looked up I love you on the Wiktionary and tried to fit as many versions of it as I could into the tune. The second thing I have to say is that the very last verse of this song starts with, the first half of that verse is the section that was taken out of the song in the summer of 2008. Ok, prima di passare all'italiano, mi sono dimenticato di dire un paio di cose prima. La prima cosa da dire è che quella strana sezione che era un po' in inglese, un po' non in inglese, adesso ovviamente verrà tradotta un po' in italiano e un po' lasciata come era. Praticamente erano 5 traduzioni di Ti amo, precisamente cinese, coreano, greco, russo e maori, intercalate con un paio di parole inglesi. Praticamente ho cercato I love you sul Wikizionario, ho guardato le traduzioni e ho cercato di infilarla nella musica il più possibile. L'altra cosa è che l'ultima strofa inizia, quindi la prima metà di quell'ultima strofa è quella sezione che avevo levato dall'inglese nell'estate 2008. Coming back to the 5 I love you sections, those who speak the languages involved may detect
mispronunciation. That is absolutely deliberate, because what I was trying to do here is to render the way that I thought these phrases were pronounced back then, when I knew nothing about any of these languages. Tornando alla sezione coi 5 ti amo, quelli che parlano le lingue in cui è tradotta la frase potrebbero aver rilevato delle cattive pronunce. E quello è fatto decisamente apposta, perché quello che ho tentato di fare è riprodurre il modo in cui credevo che queste frasi andassero pronunciate all'epoca, quando non sapevo niente di nessuna di queste lingue. The worst mispronunciation is probably the Chinese, where I had no idea how pinyin worked, so I treated I as 2 syllables, and I treated le as if it was pronounced le. La peggiore probabilmente il cinese, dove ho trattato I come fossero 2 sillabe e ho trattato l come se fosse le. Ok, off to the Italian. Ok, passiamo all'italiano. Hopefully not too fast. It was too fast in the English, but hopefully we can keep it slower in the Italian. Speriamo di riuscire a tenerla un po' più lenta in italiano, perché in inglese era veramente troppo veloce. Io spesso lascio i miei pensieri vagare soli per la strada, che allora sempre a fine in te, mia bene amata. E spesso penso a te senza si liberare i miei pensieri, scivoli per quel che penso, t'amo e basta, cara. Cara mia, angelo qua giù, la tua beltà rival non ha. Ho desiato d'abbracciarti, lasciami, signora del mio cuore. Ma tu già sai che amo te, poiché io stesso te l'ho detto e t'ho trascritto il nome in molti strani alfabeti. L'ho fatto solo per provar ciò che più tardi scritto t'ho. Ora ho trascritto quel tuo nome in 2 altri alfabeti. Cara mia, angelo qua giù, la tua beltà rival non ha. Ho desiato d'abbracciarti, lasciami, signora del mio cuore. Rispondi a sta domanda, amore, dimmi chi ti piace adesso, io oppure qualcun altro, bravo di saperlo. Ai shang le sarang he yo saga pomoria te bialu blu che te aroha ai a coe. Cara mia, angelo qua giù, la tua beltà rival non ha. Ho desiato d'abbracciarti, lasciami, signora del mio cuore. E un'ultima domanda, amor, perché alla fin del nostro terzo anno insieme sei scappata via dal mio abbraccio. Watakushino kokoroga rimasto al mio cuore. Ishiteru o cara amata, quanto t'amo. Cara mia, angelo qua giù, tu mi hai tutto. Vorrei essere corrisposto in questo t'amo, cara. I hope you enjoyed this not so little video. Please like, comment and subscribe, and see you next weekend. Spero che vi sia piaciuto questo non troppo piccolo video. Mettete mi piace, commentate, iscrivetevi e ci vediamo il prossimo weekend. Bye bye!
I often leave my many thoughts to freely wander down the road, and always then the road has ending you, my well-beloved. And often do I think of you without such leaving my thoughts free. You simply slip through what I think I simply love you, darling. Darling dear, angel here on earth, your beauty has no rivals. I've been longing just to hold you, let me honor of my heart. Already you know I love you, for I myself have told you so, and I have also written down your name in many foreign scripts. I did that only to prove what I then later wrote to you, and now I've written that same name in two more scripts, my love. Darling dear, angel here on earth, your beauty has no rivals. I've been longing just to hold you, let me owner of my heart. And answer just this question, love, oh tell me who you like to please. Is that me or is that someone else? I long to know. Watashi no kokoro ga arimasu, you got my heart. I said, my darling, I love you so much, lovely. Darling dear, angel here on earth, your beauty has no rivals. I've been longing just to hold you, let me honor of my heart. 我爱上你的他让黑有三个破裂呀，这边里 blue 给的哈罗哈爱呀可爱。Darling dear, angel here on earth, you have got me holy. I would like you to exchange this feeling. I just love you. Spesso lascio i miei pensieri vagari soli per la strada, che allora sempre a fine in te, mia bene amata. E spesso penso a te senza si liberare i miei pensieri, scivoli per quel che penso t'amo e basta, cara. Cara mia, angelo qua giù, la tua beltà rivalona. Ho desiato d'abbracciarti, lasciami, signora del mio cuore. Ma tu già sai che amo te, poiché io stesso te l'ho detto e t'ho trascritto il nome in molti strani alfabeti. L'ho fatto solo per provare ciò che più tardi scritto t'ho, e ora ho trascritto quel tuo nome in due altri alfabeti. Cara mia, angelo qua giù, la tua beltà rivalona. Ho desiato d'abbracciarti, lasciami, signora del mio cuore. Rispondi a sta domanda, amore, dimmi che ti piace dei sogni oppure qualcun altro bramo di saperlo. Watashi no kokoro ga arimasu al mio cuore, aisteru o cara, da quanto t'amo. Cara mia, angelo qua giù, la tua beltà rivalona. Ho desiato d'abbracciarti, lasciami, signora del mio cuore.
Ai shangni le sarang he yo saga pon moria te via liu blu che te aroha ai a coe cara mia angelo qua giù tu mi hai tutto vorrei esser corrisposto in questo t'amo cara